Al San Marino Academy divertiamoci si parte Melissa Barban Trova l'imbucata e poi Barban Natasha Sbaglia e trova l'imbucata e trova Furno Filippa Mendes contro Giacomo Azzi Filippa Mendes carica il destro Grosse emozioni in questa partita Molto combattuta Fanti subito Appena detto subito smentito Gironi Spiga di prima sbaglia e favorisce Cardanese La numero 3 Palla aperta A girarsi qua Tomat Fermato allora Furno dall'altra parte Verso Savas 1-0 sblocca la partita Non c'è successo Gardu fa buona guardia Le scipa il pallone Giacomo Azzi Barban Kossu attaccata ancora da Barban Con i piedi Muggironi a trovare Fanti che prova a girarsi Col mancino Fanti prova il tiro Con la punta del piede La fine per Tomat Barban è ancora Tomat la numero 7 Braccata da Manca Bella parata in tuffo di Muggironi Saba Vuole girarsi per la conclusione Saba E poi Furno Da due passi non trova il pallone Rispinta non trova il gol Calcio d'angolo Lo batte Spiga Palla in mezzo verso Furno Che sbaglia Da due passi Vuole andare da Turra Furno E Muggironi Con una bella parata Stava per essere beffata Filippa Mendez Furno In isolata Furno prova il tiro Non c'è deviazione Subito giocata Furno Furno Filippa Mendez Calcio di posizione Già battuto Alla numero 25 A girarla per la sua numero 13 Furno Che prova la conclusione Filippa Mendez Faro laterale Già battuto Filippa Mendez Prova il tiro In due tempi A Vella Filippa Mendez Prova a trasformare l'azione Da difensiva in offensiva Due contro uno Gardu riesce a passare Gardu In tre addirittura a chiuderla Alla fine esce Filippa Mendez Deviazione Che mette fuori Causa Vella Di filo Tra Barban Che non riesce a tenerla Poi Saba Forse con le mani Non secondo l'arbitro Saba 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 Salta anche a Vella Barban è bello lo scambio Barban Barban Muggironi Pancara Muggironi La compagna da Minuzzo Poi sbaglia Tomat Che punta Vachero Minuzzo Prova ad andare Balla alta Verso Tomat Che la controlla Tomat si gira Turra Prova il tiro Muggironi E poi Il gol della bandiera Lo segna Turetta Finisce così Turetta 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 Turetta